Serenissima Regina del Cielo e della Terra, infinita genitrice dell'alvato Verbo fatto uomo, io, Luca Orlando, indegno vostro servo, prostrato davanti al trono della Maestà vostra, mi rallego di vero cuore e con esso mi procuravo della corona di gloria, onde voi foste da Dio decorata, con l'essere stata preservata sin dal primo istante del vostro concepimento dalla colpa agli origini comune alla stirpe di Adamo. Questo privilegio singolarissimo che io per lo innanzi ho sempre in voi riconosciuto e giurato di pur mantenerlo e fino allo spargimento del mio sangue difenderlo, oggi lo credo, lo tengo, lo professo, col cuore e con l'acqua, qual dogma incompusso di fede cattolica, essendo stato con estrema gioia di tutto l'orbe cattolico solennemente definito dal supremo pastore della Chiesa vicario del vostro divino figliolo Gesù Cristo. Adesso, fervidamente a voi, cara madre, mi raccomando ed umilmente vi supplico che vi degnate spargere le vostre benedizioni sul capo della cristianità che vi ha così glorificata, sul nostro pastore e su tutto l'ordine ecclesiastico, su questa città, a voi tutta quanta consacrata e da questo mistero nei più remoti tempi devota, e di ottenere tutta quella pienezza di grazie che, imitando l'illibata purezza vostra in vita, ci rendiamo partecipi di vostra gloria e della beata eternità, così sia.